ciao felice ciao salvatore tanto auguro da zio pasquale cento di questi giorni ci vediamo dopo ciao auguri sposi bellissimi baci complimenti ancora salvatore bellissimo mamma e cugina uno spettacolo è felice è sempre felice auguri è sempre roba nostra salvatore auguroni auguri anche tanzia maria un bacio e tanta felicità ciao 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 auguri ma di bacino bene ma di bacino ciao frate ma tu auguroni auguri tanti auguri a salvatore a felice per il bimbo auguri sposi vi aspettiamo siamo qui venite presto un bacione tantissimi auguri qua abbiamo nella nostra compagnia tuo padre è un po emozionato quando vieni comunque ti voglio dire che potete fare pure almeno di venire perché noi l'aperitivo già l'abbiamo fatto grazie mille ciao auguri baci auguri agli sposi tanto amore e felicità auguri ancora possiamo iniziare ciao salvatore ciao felicia io sono francesco e pepe siamo cugini siamo cugini di salvatore e niente vi auguriamo una vita di felicità una vita di anche prosperità diciamo non va sempre bene e quindi tanti auguri e ci fa piacere possiamo andare tanti auguri a felicia e salvatore che dio vi benedica vi vogliamo bene ciao fatto allora vi auguriamo tutta la felicità di questo mondo e che vi guardate sempre bene che non finisca mai questo amore e basta tanta felicità tanta felicità vogliamo bene ancora auguri ciao sposi ciao vada inguaiati anche voi allora sposi facciamo presto che qua dobbiamo andare in vacanza stiamo aspettando voi meno male che ho fatto tutto cosa tanto pagate voi finalmente stiamo in ferie almeno il primo giorno pagate voi vi auguriamo tanta felicità ciao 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 per questo giorno speciale allora tanti auguri di una buona felicità a tutte e due a salvatore e felice gli auguro una vita felice è tutto sono tutta la mia vita tanti auguri ragazzi vi auguro 100 anni di felicità felicità a tutti e due sempre insieme giusto pure felice a zia tanti auguri e figli maschi è una buona fortuna felici tanti ragazzi tanti auguri ma grande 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 come desideri il vostro cuore a zia un bacione grande grande un bacione anche da parte mia tutte e due e un abbraccio pelle tendita bravo appogliamoli con un grande applauso signore e signori buonasera questa sera al matrimonio di salvatore felicia è arrivato il gruppo degli over raccogliamoli con un grande applauso tanti auguri agli sposi di un felice matrimonio a felicia e a salvatore auguriamo tanta felicità e soprattutto in buona salute ciao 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 a città a mettermi città a Scientists study r mass c'è ma che se lo scegno la catena abbiamo né un anno celi felici Buonasera allora io già ho fatto gli auguri prima ripeto quello che ho detto prima vi auguro una vita piena di felicità e di prosperità non so che prosperità è una parola importante bisogna quando reggiservo 730 cosa l'amico salvatore felice felice tanti auguri da parte di zio giulio andrete sempre avanti per tutta la vita e figli mist maschi figli maschi perché a mio padre mi piacciono tutti e due l'importante che fate i figli auguri tanti auguri non sai quello che ti aspetta auguri ciao vai nel nome della legge in base al decreto legislativo datato 16 agosto 2017 stasera tutte le bustarelle verranno sequestrate mi dispiace salvatore grazie a tutti di vero augure ma sono le stesse cose grazie a tutti